Anche questa sera ci troviamo qui, guardate il rogo, praticamente è la zona, guardate la ruba nera Peccato purtroppo questo obiettivo non è adatto per riprendere, ma potete vedere lì c'è Tivoli Siamo praticamente alla piazzola SOS, subito dopo l'entrata di Tivoli Terme Anche questa sera puntualissimi, guardate la nube nera, guardate, c'è una nube nera incredibile tutte le sere Il cielo è sereno, guardate ci sono le stelle, si vedono anche, eppure qui è tutto buio di questa nube nera Che voi non potete immaginare l'odore, e anche questa sera lì giù, in quella che dovrebbe essere la vecchia polveriera Vedete, ci sono fuochi, lì ci sono campi rom Eccolo lì il fuoco che arde puntualmente Qui dobbiamo andare via di corsa perché, ecco io sto parlando con un mio amico Dobbiamo andare via di corsa perché c'è una diossina che qui uccide Io non lo so, queste persone poi che abitano lì, guardate un inquinamento incostante Guardate una cosa, qualcosa di incredibile Ma senti l'aria, andiamo via Purtroppo qui bisogna venire con un obiettivo più potente, domani Eccolo lì che è arte, guardate, guardate, è lui, è brucia plastica, guardate Costantemente, costantemente Dobbiamo andare via perché, guardate, è tutto nero qui come ogni sera E io chiamerei anche quest'oggi, guardate, è tutta una nube nera incredibile Chissà cosa, guardate, guardate, guardate il fumo, ecco Con la luce si vede il fumo, guardate Guardate il fumo, che adesso scappiamo, se no qui ci uccide questo Guardate il fumo È una giornata nube nera, guardate Terribile Dobbiamo andare via perché veramente c'è troppo... C'è troppo... Non si possa... Non so